C'è un enigma nella tua vita. Quale? Non lo so, non voglio saperlo. È inutile, figlio. Voglio vederti, non voglio vederti, non voglio sentirti. È inutile l'abisso in cui mi spingi è dentro di te. Ma è un simbolo, perché la Sfinge stessa è un simbolo. Quell'indovinello è la radice della vita umana nella tragedia di Sofocle. Freud, il 15 ottobre del 1897, scriveva: da secoli l'umanità assiste all'Edipo re e si commuove. Non è solo Napoli ad avere un legame con la Grecia, ma è Pozzuoli, perché l'antica Puteolis, fondata prima di Napoli, aveva un nome greco che era Dikearchia, qualcosa che suonava come se volesse dire giustizia e governo, che notoriamente sono due concetti che spesso non vanno d'accordo. Pozzuoli è carica di Oriente, perché laddove c'è ancora oggi l'antro della Sibilla, da Cuma Eolica, nell'VIII secolo a.C., arrivarono i coloni sulla costa. E il nome della città di Napoli è legato al mito di Partenope, l'occhio della Vergine, che è l'occhio di Partenope, è diventato, secondo Fabrizio Ramondino, nei secoli, l'occhio di una vecchia. E questo significa che la cultura non è qualcosa che è fuori del tempo, la cultura è nella storia, e se non sappiamo intuire il corso della storia, noi invecchiamo e moriamo con la cultura che muore. Dobbiamo cercare di sapere il più possibile, ma non è solo questione di conoscenza, è questione di sentimento. Però dalla Grecia noi riceviamo l'origine. Squarciato s'apre in antro il lato grande della rupe eubea, là dove 100 accessi menano 100 porte, da cui fluiscono altrettante voci, responsi di Sibilla. Virgilio ci racconta che Cuma, oltre ad essere la sede della Sibilla, è anche il luogo per andare nel regno dell'oltretomba. Infatti da qui inizia il viaggio misterico di Enea. Un condottiero venuto dal mare di nome Enea, scappando dalla sua città in fiamme, giunse in Italia, sulle coste campane. Arrivato a Cuma incontrò la sacerdotessa del tempio di Apollo, Ambrisia, detta anche Sibilla Cumana, la quale lo accompagnò attraverso il regno dei morti. Napoli è una città antichissima, è antica quanto Gerico, Troia, Sparta, Cartagine. È una delle poche città del mondo antico che è sopravvissuta al mondo contemporaneo,
grazie anche al perdurare della sua cultura arcaica. A Kuma arrivarono i primi coloni reci. I reci, oltre a portare la loro religione, abitudini, usanze e costumi, portarono anche la loro musica. La musica per i reci non era soltanto l'arte dei suoni, ma era l'arte delle nove muse, da cui deriva il nome. Figlie che Apollo aveva concepito con la dea della memoria, Mnemose o Mnemosine, per consacrare l'ordine dell'armonia universale. La leggenda ci racconta che nel suono primordiale della sibilla ci sia l'origine del canto popolare. Per questo si sospetta che nel canto di tradizione orale riposa il segreto più antico. Il vino stende un velo sopra le menti degli uomini, liberando gli infelici mortali dai loro dolori. Com'è dolce dimenticare d'esser vecchi. Il soffio del flauto di Frigia trasporta gli uomini al delirio. Ecco, agli evoe delle menadi e dei satiri folli. Beato chi conosce i misteri divini, agita il tirso, si incorona di edera, si fa sacerdote di Dioniso. Scorra latte, vino, nettare d'api, profumo d'incenso siriano. I coribanti inventarono per te questo tamburo, un cerchio di legno su cui è tesa una pelle di toro. Dioniso irrompe possente nel corpo di un uomo e fa in modo che chi delira predica il futuro. Cantate Dioniso nelle sacre canzoni. Chiamiamo il figlio di Semele, il figlio di Zeus. Balletti d'oro
La musica accompagna la morte, ma accompagna anche la vita, i matrimoni, i cosiddetti riti di passaggio. Iniziazione di vario livello, sia spirituale che quotidiana. La musica attrae il positivo e allontana il negativo, favorisce la caccia, il raccolto, cura le malattie. L'omaggio a Virgilio Mago, che abitava queste zone. Infatti lui venne qua perché c'era la famosa scuola filosofica a due passi da questo bellissimo sito. Mi piace pensare che queste danze si facessero qua in rota rota. La conquista da parte di Roma e l'avvento del cristianesimo distruggono la cultura arcaica, tranne che a Napoli, dove il suono primitivo rimane sotto la superficie del rumore moderno. Senza santa mandorore spada argento, povanetta né spagnolo, sanna mura né stu sol, miserere padre gloria, e cagnaino tutta storia, e purtai non paradiso, quando passeni e francese, libertà e galite, tutto il mondo il faut changer, ma in de terre in de campagne, mi vorrei viva la Spagna, stata zitta carmagnolo, giù nessuno si ranzò. E tre, voto tuo che riesce a te, c'è sta sempre chi se fotte e tutta vita resta solo. Uno, due e tre, voto tuo che riesce a te, c'è sta sempre chi se fotte e tutta vita, e tutta vita, e tutta vita resta solo. Scennetto piemontese, stettamo buono in un mese, ma sto solo fa paura perché i gamberi in due scuro, sono sbarcati americani, l'ammarato corre a mano,
Cosciu cerca cioccolato, quando buona la voglia, quando do l'arancia all'uto, quando amore mi è venuto, non creatura è nata lì. E tutta gente gli ama gira, quando do l'arancia all'uto, quando amore mi è venuto, non creatura è nata lì. E sta mamma gli ama gira.